Ciao ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Michele, oggi in compagnia del number one che presa DT36 DT. Che cos'è questo? Beh, come vedete si tratta di uno smartwatch, ma uno smartwatch davvero economico. Nel momento in cui sto registrando questo video infatti costa la bellezza di 15 euro, più o meno. Tra l'altro offerte come questa le trovate nel mio canale Telegram ufficiale Tech Best Deals, linkato nel primo rigo qui sotto in descrizione video. Entrateci in tanti perché troverete anche tante altre cose. Ma torniamo ora a parlare del DT36. Dietro questo nome un po' da disinfettante si nasconde uno smartwatch sia economico ma ricco di funzionalità. Dai, per 15 euro cosa possiamo aspettarci? Beh, potreste ricredervi. Il number one DT36 arriva in questa confezione molto anonima, ma vabbè, da qualche parte dovevano risparmiare, che contiene unicamente il cavo di ricarica USB con la basetta proprietaria che non è comodissima perché non è magnetica purtroppo, un piccolo manuale di istruzioni fortunatamente scritto in inglese al cui interno troveremo il QR code per scaricare l'applicazione sia su dispositivi Apple che Android. E infine troviamo ovviamente lo smartwatch che io ho già indossato al polso e non è davvero niente male. Design chiaramente ispirato all'Apple Watch con le giuste differenze e proporzioni. La cassa è realizzata interamente in plastica e presenta un piccolo tastino laterale, invece il cinturino è in gomma ed è anche intercambiabile. Vi dico la verità, non amo tantissimo questa tipologia di cinturino, ok, molti l'apprezzano ma la trovo un po' scomoda da allacciare. Comunque una volta al polso rimane lì. Il piccolo display è un'unità da 1.75 pollici HD, almeno sulla carta, ma avrei qualche dubbio, e anche touch. Il tastino laterale non è finto ma serve per spegnere e accendere il display o tornare alla schermata principale. Nella parte posteriore invece troviamo anche il cardiofrequenzimetro e i contatti per la ricarica. È presente inoltre qui in basso a destra una piccola cassa audio e un microfono. Tramite queste ultime potremo effettuare e ricevere chiamate telefoniche esattamente come fosse uno smartphone. Ovviamente dovrete prima connetterlo in Bluetooth al vostro telefono. E a tal proposito entriamo nella rubrica telefonica e contattiamo Stefania. Sta squillando. No, dimmi. Ehi Stefania, Dimmi. mi senti? Sì, Come mi senti? benissimo, ti sento abbastanza bene. Sì. Trovo davvero incredibile che un piccolo smartwatch da appena 15 euro sia dotato di cassa audio, microfono e sia addirittura capace di telefonare. A controbilanciare questo però troviamo un sistema operativo che, come avete visto, non è sicuramente tra i più rapidi e reattivi sul mercato, ma comunque per quel che costa si difende abbastanza bene. Queste ad esempio sono le notifiche. Possiamo ad esempio aprire la notifica di Messenger, possiamo cancellarla ma non possiamo in nessun modo rispondere. Quando arrivano notifiche multiple come Telegram ci viene detto 4 messaggi ma non possiamo sfogliarli singolarmente. Comunque al suo interno troviamo praticamente di tutto, a partire dalle diverse smartwatch che potremo scegliere per personalizzare la nostra esperienza d'uso e tutta una serie di funzionalità che per farvi vedere dovrò di nuovo allacciare questo smartwatch al mio polso. Allora, con uno swipe verso destra troviamo il cardiofrequenzimetro, avviamo lo smartwatch, inseriamo il saturimetro al dito e vediamo un po'. Misurazione direi davvero precisa, 70 sul saturimetro, 69 sullo smartwatch, dai, davvero un buon risultato. Troviamo però anche la funzione di saturimetro, ovvero la misurazione dell'ossigenazione nel nostro sangue. Sul saturimetro abbiamo 98, invece sullo smartwatch, che dovete tenere il più fermo possibile per una lettura almeno attendibile, 97, dai, siamo lì. E oltre questo è in grado di effettuare una sorta di ECG, elettrocardiogramma, che vedremo tra un attimo sull'applicazione perché dallo smartwatch è un po' limitato, la misurazione della pressione sanguigna. Allora, un piccolo appunto, sugli smartwatch la misurazione della pressione sanguigna non è mai affidabile al 100% perché la pressione richiede che
si vada a gonfiare sul braccio, lo sapete come funziona, no? Quindi con uno smartwatch è abbastanza difficile avere una lettura affidabile in tal senso, però potete prenderla comunque come riferimento per poi andare ad approfondire con uno strumento dedicato. 116-70, che sarebbe decisamente buono, e giusto per scrupolo andiamo a misurare la pressione sanguigna anche con uno strumento dedicato. Ok, 120-77 su questo apparecchio certificato, c'è un po' di differenza ovviamente, però nemmeno così tanto. E abbiamo ovviamente anche altre funzionalità come il lettore musicale in remoto, sfruttando ovviamente il nostro smartphone, la possibilità di rispondere ai messaggi, no, possiamo solo leggerli, no, possiamo anche rispondere ai messaggi con dei formati già preimpostati tramite l'applicazione. Troviamo poi ovviamente il contapassi con i passi effettuati, le calorie bruciate, la distanza percorsa, il fitness tracker, ovvero la lettura della nostra attività fisica, il monitoraggio del sonno, sempre molto gradito, la sveglia, un paio di temi, non c'è nessuna differenza così eclatante. Come avete visto abbiamo anche la lingua italiana, che non è da buttare, la fotocamera remota sfruttando il nostro smartphone, intercetta, ecco lo smartphone sta scattando le foto. Ora spengo il display per mostrarvi la sua reattività alla rotazione del polso. Dai, non è nemmeno così lento, ho visto dispositivi molto più costosi ma molto più lenti. Tramite il QR code che vi ho mostrato a inizio video potremo scaricare la sua applicazione dedicata, che è abbastanza semplice nell'interfaccia, ben fatta, direi molto leggera, ma non è poi così ricca di funzionalità. Potremo comunque accedere alla lettura dell'ECG, ovvero l'elettrocardiogramma. Proviamolo subito. Ora ci chiede di attivarlo sullo smartwatch. Ed ecco fatto. Beh, non mi sembra un elettrocardiogramma molto affidabile, quindi non fateci troppo affidamento. E ora facciamo il test immersione. Funzionerà? Proviamo. Agitiamolo un po', tiriamolo fuori ed è ancora qui funzionante. Bene ragazzi, e questo è il DT Number One DT36, uno smartwatch davvero super economico, penso uno dei più economici che vi ho mai portato qui sul canale. Per 15 euro fa davvero tante cose, però ovviamente si tratta di uno smartwatch economico, quindi non fate affidamento completo sui suoi sensori. Non è un dispositivo professionale, non è adatto per atleti professionisti, è un dispositivo adatto per chi vuole spendere poco e avere comunque un orologio ricco di funzioni. Quel che manca ovviamente è un po' di qualità nella realizzazione della cassa, che qui è totalmente in plastica, fatta bene, ma comunque non è una cassa in acciaio o addirittura ceramica o carbonio, ci mancherebbe per questo prezzo. Manca anche un sensore di luminosità automatica, dovrete regolarla manualmente e anche la sua luminosità massima non è così elevata. Sotto luce diretta del sole farete un po' di fatica nel leggere la schermata. Per quanto riguarda invece la sua autonomia, io ora sono al secondo giorno quasi e la batteria è al 40%, quindi diciamo che con un utilizzo non troppo intenso arriviamo sui 3, massimo 4 giorni di utilizzo. Bene ragazzi, e questo è tutto per quanto riguarda il DT Number One DT36. Ve lo consiglio oppure no? Beh, se cercate un dispositivo super economico e senza troppe pretese di professionalità o di tracking super precisi, beh, potrebbe fare al caso vostro. Se invece siete alla ricerca di uno smartwatch costruito con materiali più pregiati e più preciso nella misurazione, vi consiglio invece il Huawei GT2 Pro, che vi ho recensito nella scheda qui in alto a destra. È lo smartwatch che utilizzo tutti i giorni, tranne quando provo altri dispositivi, e mi ci trovo benissimo. Penso di aver detto praticamente tutto. Ora voglio sapere la vostra opinione in merito a questo smartwatch super economico. Cosa ne pensate? Vi piace? Non vi piace? Lo comprereste oppure no? Trovate possibile che in appena 15 euro siano racchiusi tutti questi sensori e funzionalità? Per me sembra quasi impossibile e invece è al mio polso. Ok, dite la vostra lasciando un bel commento qui sotto e se avete dubbi o domande non esitate a chiedere, io sono come sempre a vostra totale disposizione. E se volete acquistare il DT Number One DT36 vi lascio link ed eventuali coupon qui sotto in descrizione video.
video. Ricordandovi che offerte e coupon non sono eterne, scadono dopo un po' di tempo, un certo numero di utilizzi, ma le troverete sempre aggiornate sul mio canale Telegram ufficiale TechBest Deals, linkato anch'esso qui sotto in descrizione video, insieme al gruppo Facebook e il mio canale Instagram. Entrate numerosi! E se questo video vi è piaciuto e volete supportarmi, vi basta come sempre un semplice e gratuito like, un commento, una condivisione, iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto e attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei nostri nuovi prossimi video. E detto questo, ora noi ci salutiamo e ci diamo appuntamento al mio prossimo video, sempre qui, sempre che voi vogliate, su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!